Cosa ci aspettiamo da questo weekend tartufoso? Pioggia Sarà un weekend Un gran weekend di merda Da trifola Corredo Buonasera Sono qui con Luca Tengo il pelo lungo Lui corto Esatto perché io conosco un parrucchiere Lui no Il mio è morto Luca si stessa Luca a te E quindi Chris Buongiorno Buonasera Il tempo Va in fretta Passo troppo in fretta Esatto E poi E poi è relativo Come tutto Magari per noi è sera Per lei è giorno È giorno Oh ma io adesso la putto giù Va beh Ma niente E niente Sono qui con Luca Per fargli una domanda molto importante Perché si è un po' Perché Gira la telecamera verso la problematica Confiare gomme In teoria Perdita di pressione La super nuova moto di Nick Non è già più tanto nuova Gli da un problema Gli da un problema La gomma posteriore Il sensore E quindi Si aggrega il nostro press E niente Che un più o meno Come siamo Messi Il programma? Il programma Siamo in attesa Del gonfiaggio Del gonfattore posteriore E niente Vedremo Da farsi Ok dai Per il resto Vi terremo aggiornate C'è anche un curioso Ci possiamo vedere Temporatico E adesso Rimando all'aggiornamento A TD4 Perché la moto Che la porta 2.2.5 Caracca A 3.4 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 4.4 Com'è questo risotto? Ottimo, ottimo, ottimo Questo è il classico risotto Trassi da ciocco Mangiato benone Mangiato benone Non troppo pieno Non vuoto Si può viaggiare Il giusto E prendere ancora un po' di freddo Bene Perfetto L'unico Motorizzato Indian L'unico motorizzato Indian Io Pochi ma buoni Permetto di venire con me Siete benvenuti Ad accompagnarmi E va bene Ok Dopo pranzo Ombi Senior Ombi Senior A posto Soddisfatto Tu è stato uno Lei Signora Marcella Lei ha qualcosa da dichiarare? Non ho altro da aggiungere Perfetto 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 Arrivano trionfalmente in macchina Perfetto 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 E il giro Com'è stato? Ok E' molto eloquente E come potete vedere Stiamo Posizionando Si Posizionando C'è un mezzo aperitivo Giù la E All'ingresso Si C'è la barista che beve Così anche lei Forse Forse Lui ha bevuto come una spugna Io ho bevuto come una spugna Acqua Vedete il naso rosso Vedete quel naso rosso Vedete quel naso rosso Perché l'acqua Fa delle relazioni strane Perfetto Ruggine Ruggine Come il friend del Boris Come il friend del Boris E Basta Adesso Finalmente mettiamo qualcosa Sotto i denti Forse Forse E niente Vi aggiorniamo dopo Ciao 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 Il press che si accinge Alla sua moto Ah buongiorno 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 Sveglio come sempre Grazie a tutti